This is Il Piccolo Principe, read by Francesca Pittatore. 25° capitolo. Gli uomini, disse il piccolo principe, si imbucano nei rapidi, ma non sanno più che cosa cercano. Allora si agitano e girano intorno a se stessi. E soggiunse, non vale la pena. Il pozzo che avevamo raggiunto non assomigliava ai pozzi sahariani. I pozzi sahariani sono dei semplici buchi scavati nella sabbia. Questo assomigliava a un pozzo di villaggio, ma non c'era alcun villaggio intorno e mi sembrava di sognare. È strano, dissi al piccolo principe. È tutto pronto, la carrucola, il secchio e la corda. Rise. Toccò la corda e mise in moto la carrucola. E la carrucola gemette. Come gema una vecchia banderuola dopo che il vento ha dormito a lungo. Senti, disse il piccolo principe. Noi svegliamo questo pozzo e lui canta. Non volevo che facesse uno sforzo. Lasciami fare, gli dissi. È troppo pesante per te. Lentamente issai il secchio fino all'orlo del pozzo. Lo misi bene in equilibrio. Nelle mie orecchie perdurava il canto della carrucola. E nell'acqua che tremava ancora vedevo tremare il sole. Ho sete di questa acqua, disse il piccolo principe. Dammi da bere. E capì quello che aveva cercato. Sollevai il secchio fino alle sue labbra. Bevette con gli occhi chiusi. Era dolce come una festa. Quest'acqua era ben altra cosa che un alimento. Era nata dalla marcia sotto le stelle, dal canto della carrucola, dallo sforzo delle mie braccia. Faceva bene al cuore, come un dono. Quando ero piccolo, le luci dell'albero di Natale, la musica della messa di mezzanotte, la dolcezza dei sorrisi, facevano risplendere i doni di Natale che ricevevo. Da te, gli uomini, disse il piccolo principe, coltivano 5.000 rose nello stesso giardino e non trovano quello che cercano. Non lo trovano, risposi. E tuttavia quello che cercano potrebbe essere trovato in una sola rosa o in un po' d'acqua. Certo, dissi, e il piccolo principe soggiunse. Ma gli occhi sono ciechi. Bisogna cercare col cuore. Avevo bevuto, respiravo bene. La sabbia al levar del sole era color del miele. Ero felice anche di questo color di miele. Perché mi sentivo invece angustiato? Devi mantenere la tua promessa, mi disse dolcemente il piccolo principe, che di nuovo si era seduto vicino a me. Quale promessa? Sai, una museruola per la mia pecora. Sono responsabile di quel fiore. Tirai fuori dalla tasca i miei schizzi. Il piccolo principe li vide e disse ridendo: i tuoi baobab assomigliano un po' a dei cavoli. Oh, io che ero così fiero dei baobab. La tua volpe, le sue orecchie assomigliano un po' a delle corna. E sono troppo lunghe. E rise ancora. Sei ingiusto, ometto. Non sapevo disegnare altro che boa dal di dentro e dal di fuori. Oh, andrà bene, disse. I bambini capiscono. Disegnai dunque una museruola e avevo il cuore stretto, consegnandogliela. Hai dei progetti che ignoro. Ma non mi rispose. Mi disse, sai, la mia caduta sulla terra. Sarà domani l'anniversario. Poi, dopo un silenzio, disse ancora, ero caduto qui vicino. Ed arrossì. Di nuovo, senza capire il perché, provai uno strano dispiacere. Tuttavia una domanda mi venne alle labbra. Allora, non è per caso
che il mattino in cui ti ho conosciuto tu passeggiavi tutto solo a 1000 miglia da qualsiasi regione abitata. Ritornavi verso il punto della tua caduta. Il piccolo principe arrossì ancora e aggiunsi esitando. Per l'anniversario, forse. Il piccolo principe arrossì di nuovo. Non rispondeva mai alle domande. Ma quando si arrossisce vuol dire sì, non è vero? Ah, gli dissi. Ho paura. Ma mi rispose. Ora devi lavorare. Devi riandare dal tuo motore. Ti aspetto qui. Ritorna domani sera. Ma non ero rassicurato. Mi ricordavo della volpe. Si arrischia di piangere un poco se ci si è lasciati addomesticare. Welcome back. Did you like today's chapters? Let me know in a comment below your favorite sentence or word. And while you wait for the next episode, check out these playlists I made to help you in your language learning journey. Buon italiano a tutti!